Oggi è festa, ci sono tanti eventi, ritroviamo amici e parenti. C'è l'orchestra, la piazza è affollata, abbiamo trascorso una bella giornata. Passano i giorni, passano le ore, la vita qui ha tutto un altro sapore. Una serata romantica in un posto unico, l'anfiteatro dell'area archeologica Sepino Altilia. L'amore è bella fa, il titolo della iniziativa, all'insegna della cultura, della tradizione, che si è svolta ieri sera. Evento organizzato dall'amministrazione di Sepino e dall'associazione culturale Tre Fontane. Protagoniste, canzoni e poesie recitate dalla professoressa Rosa Maria Socci, insegnante di discipline pittoriche e storia dell'arte e fondatrice del Centro di Studio e Ricerca della Tradizione e Canzone Molisana. Socci ha selezionato 13 poesie, i versi di, tra gli altri, Giuseppe Giordano, Nina Guerrizio, Luigi Antonio Trofa, recitati con il supporto di Emanuele Schiavone alla fisarmonica e Roberto Schiavone alla chitarra. Questa serata è dedicata alla poesia musicata e alla poesia non musicata della tradizione dei poeti molisani dialettali. Quindi è una serata indicata a far sì che le parole delle poesie e anche delle canzoni, soprattutto molisane, vengano ascoltate come tali e vengano ascoltate come poesie. Chiaramente è la rivalorizzazione della poesia dialettale, degli autori molisani che non avevano niente da invidiare ai grandi poeti italiani. Abbiamo scelto questo luogo bellissimo del sito archeologico di Altilia proprio perché ha una naturale vocazione per le rievocazioni storiche, per parlare dell'antico e del passato. C'è l'orchestra, la piazza è affollata, abbiamo trascorso una bella giornata, passano i giorni, passano le ore, la vita qui ha tutto un altro sapore. La valigia mi inizia a ferire, ormai non mi va di partire. Ma perché sono dovuto emigrare? Nel mio paese io voglio restare. Te lo dico con tanto amore, mia cara Italia, io ti porto nel cuore. Emanuele Schiavone.